Te l'avevo detto che sbagliavi strada E questo che vuole? La più bella Ma allora vuole me Ma no, vuole Citroën Saxo, è stata votata l'auto, la più bella del mondo Ma questo è tutto un fuoco Nessun problema, con Saxo l'assicurazione incendio è furto per un anno e compresa del prezzo Desidera? Vogliamo Saxo Costa solo 13 milioni e 950 mila lire Furto incendio compresi Compratela bruttoni Citroën Saxo, da 13 milioni e 950 mila lire con il contributo dello Stato